Ciao Veneti! Il 22 ottobre ci sarà il referendum sull'autonomia del Veneto. Il mio consiglio è di andare a votare, ma in ogni caso, qualsiasi sia la vostra scelta, che sia una scelta ponderata. Ascoltate le ragioni di tutti, ma non fatevi influenzare da nessuno. Esercitate bene il vostro dovere di cittadini e mi raccomando, sempre uniti. Questo, l'ultimo appello al voto che abbiamo ricevuto in redazione a Rete Veneta, è quello di Sammy Basso che da Tezze sul Brenta ha voluto lanciare un messaggio chiaro ai cittadini. Il voto è importante al di là della scelta favorevole o contraria. Lasciarsi scappare questa occasione sarebbe difficilmente perdonabile. Siamo entrati ufficialmente nell'ultima settimana, quella che precede l'apertura dei seggi. Domenica 22 ottobre si sta avvicinando. Come si vota? Siete in tanti a chiedercelo, quindi abbiamo deciso di chiarirvi i dubbi. Il quesito sarà: vuoi che alla Regione del Veneto siano attribuite ulteriori forme e condizioni particolari di autonomia? Si potrà votare sì, no o lasciare scheda bianca. La proposta sottoposta a referendum è approvata se ha partecipato alla votazione la maggioranza degli aventi diritto, quindi c'è il quorum del 50% più 1. I seggi saranno aperti dalle 7 alle 23, sono gli stessi in cui andate a votare per le amministrative e le politiche. L'elettore e l'elettrice dovranno presentarsi al seggio indicato dalla propria tessera elettorale e dovranno avere con sé un documento di riconoscimento valido.